Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Giochiamo con il buon Caccardozo 2001 brasiliano e mi sono appena reso conto che sono appena arrivato a 2200 punti con l'ultimo video, quindi possiamo essere contenti. Adesso inizieremo a prendere le prime scoppole, il buon Vanni Maceria. Ok, questa di sé è la mossa più popolare sulla siciliana classica. E ok, la reazione principale per il bianco è di 4, dopodiché il nero mangia mangia col cavallo e questa cavallo F6, cavallo C3 A6 è la famosissima difesa Najdorf, citata più volte anche nella serie La regina degli scacchi. Ok, il Fiore B5 è la variante di Mosca, la variante un po' minore, però è ottima comunque. C'è una famosa partita di Kasparov contro il resto del mondo, in cui gioca questa variante qua, è una partita incredibile, assolutamente. Il resto del mondo non so come fossero organizzati, però dovrebbero essere stati 50 grandi maestri a votazione che votavano le mosse e giocavano contro Kasparov, la mossa più votata. E ovviamente Kasparov ha vinto, neanche da dirlo. Ok, cavallo per D4. Ok, tutto sommato non mi dispiace la mia posizione. Ah, così. Bella. Perfetto, fantastico. Abbandonato così de botto. In realtà, ma scusami, ma perché magari non ho visto qualcosa io, ma mi ha messo qualcosa in presa? No. Ah, la gente non è mai contenta. Va bene, va bene. Nome molto simpatico il suo. Vabbè, siccome a 10 minuti non accetta mai nessuno, aspetta sempre una vita, proponiamo anche lampo e infatti qua subito. Ok, 5 minuti senza incremento, quindi bando alle ciance, si gioca un po' rapidi, giochiamo la nostra ala pin. Qua si mangia, si conquista il centro. Vabbè, è una roba estremamente noiosa. Qua mangiamo di cavallo giusto per avere un po' di asimmetria. Giochiamo contro il suo pedone isolato. Ok, cavallo E7 mossa molto strana perché la semplice torre 1 lo manda un po' in crisi secondo me. Adesso deve cercare uno sviluppo alternativo per questo alfiere. Ok, la 6 possiamo mangiare qua. Adesso lui è rimasto con il re al centro e in forte ritardo di sviluppo. Quindi sarebbe da iniziare a pensare a qualcosina per sfruttare questa cosa. Per esempio, alfiere G5, F6. No, F6 non la può fare. Su F6 c'è una mossa incredibile. Ok, C5 è decisamente migliore. Ok, su F6 la cosa bella è che noi mangiamo sacrificando l'alfiere e dopo il G per F6 c'è donna H5 matto perché questa diagonale è estremamente debole dopo F6 e in più il cavallo non può parare perché c'è la torre che lo inchioda. Quindi il mio avversario se ne è accorto, forse, perché anche alfiere 6 lascia un po' a desiderare, in quanto mi lascia il pedone di qua, mi lascia quest'altro scacco qua. Guardate quanto è grave la sua posizione del re, veramente terribile. Perde un altro tempo senza un vero perché. Forse vuol fare F6 a questo punto. Vabbè, ma è già una posizione veramente triste per lui. Very, very triste.
Ok, donna di 6. Cerca di liberarsi un po', ma ormai penso che non ci sia più niente da fare. Vediamo di chiuderla. Ah, ok, difendiamo questo cavallo. Adesso minacciamo l'ingresso del cavallo all'azione con cavallo C4. Perché anche il pedone D è inchiodato sulla donna. I pezzi stanno lentamente convergendo al centro. Donna C6 penso sia una mossa più giusta. Al che possiamo rispondere con cavallo E5. Non credo di avere troppi problemi a difendere entrambi i pezzi. Male che vada, do il mio alfiere sul cavallo in E7. Sempre possibilità con donna A4. Ok, cavallo E5. Attacchiamo la donna, questo alfiere ci pensiamo più tardi. Ok, penso che debba stare in questa diagonale perché se gioca per esempio donna C7, donna 4 scacco sembra... Ok, anche donna C8. Donna 4 sembra concludere la partita molto velocemente perché la casa di 7 è iper coperta dai miei pezzi, infatti abbandona, era abbastanza giusto. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!